Sulla luna, per piacere, non mandate un generale, ne farebbe una caserma con la tromba e il caporale. Non mandateci un banchiere su satellite d'argento o lo mette in cassaforte per mostrarlo a pagamento. Non mandateci un ministro col suo seguito di usceri, empirebbe di scartoffie i lunatici crateri. Ad essere un poeta sulla luna, ad allunare, con la testa nella luna lui da un pezzo ci sa stare. A sognare i più bei sogni è da un pezzo abituato, sa sperare l'impossibile anche quando è disperato. Orché i sogni e le speranze si fan veri come fiori sulla luna e sulla terra, Fate largo ai sognatori.